Ciao bello sono Lauridis e questa piccola intro sarebbe a darti un po' di contesto Solitamente quando guardiamo le RCS io, Daiko, Reziv e altri miei amici Siamo dei cazzoni e non facciamo altro che dire cazzate Stavolta mi sono ricordato di registrare Quindi mentre io sapevo di stare registrando Gli altri ragazzi non sapevano che c'era una registrazione messa Gli ho detto alla fine ovviamente che non ho il permesso di poter postare tutto In realtà non li ho chiesto il permesso, non ne frega niente Possono querearmi Stavolta ho registrato e ho fatto un montaggio delle cazzate che abbiamo detto Durante il torneo che c'è stato in questa fine settimana Vedilo più come un Funny Moments con sfondo Rogat League Noi ci vediamo alla prossima Ciao ciao Oh che mica stai facendo Bello, mica un signore c'è adesso Ah poi il tipo, ho fatto sta cosa No, tutti contro luce voglio Sì Apriamole, apriamole finestre Non vi permettete di mettervi in luce Che mamma Bello quelle scritte comunque L'hanno fatte con Paint Sì sì, bello le scritte Bello, hai vinto Dai quelli Pezzo di merda Bastardo Pure col verificato E' nato nel palermo Minchia, ogni noi l'abbiamo fatto nascere Minchia che orgoglio Cazzo, ma se ne sono di testo Fa schiù al cazzo Ma è che era pure veloce nel palermo Perché mangiava arancine Era bell'energico Te camminava Pure quella macchina Via la manzana Vabbè ero ti coglioni Ero ti coglioni tu Ho il fruttivendolo Il giocatore di amico Blu lampone Blu lampone, pure dal tonico Il lampone c'è blu, ok? Il lampone è blu, famosissimo Sì Guarda, già in due ci vanno per jazz Broccalo, broccalo, broccalo Sembra tipo, mi ricordo C'era un'immagine del Milan Quando aveva la fronte del Barcelona C'erano cinque giocatori Intorno a Messi Non sto scherzando Cinque per davvero poi Eh perché cominciano ad essere stanchi Che minchia, stanno alla prima partita Eh beh, raga, mi sentivo Io stacco Come sei stacco Raga, un po' di pausa Io stacco, andavo vogliono dormire Ma raga, ma quale gimmick quello dietro? Raga Raga C'è le gimmick Ha finito la porra Ha finito la sua partita, ragazzi Vabbè ragazzi Che il mio voglio vado a fare il cuccio Vado a fare il cuccio dai G2 Ragazzi, più compatti È più compatti Eh, quello ha fatto incazzare Lo ha fatto incazzare Non lo chiamare così Ciao, scherzavo, carretto Scherzavo Vado a fare incazzare E poi finisce male Non mi ascolta Non mi venire a ceiling shottare la madre, grazie Quello ha scorreggiato Non l'ho capito Quello è testato di G2 Sì, è sempre stato un tu di lato per scorreggiare L'ho visto, vedi Ha caponato di ieri mi ha fatto un po' male Che la portò Cooksir da Palermo Sì Ho detto che era leggero Ti immagini, Cooksir mi ha sempre invitato perché portare arancine E i cannoli E per quello che Barchi si è andato Mi sono rotti i coglioni di mangiare arancine tutte le ore Ecco perché Turbo Pulse è grosso Grazie a me Perché non sta accanto a Cooksir quando arriva Che c'ha la borsa piena Che arancine Cannoli, arancine, cassata Babaluce Babaluce è la valigia che schifo che si muovono Operatona Ah ma ti sei avanti La madonna Io avanti Tu c'hai 700 mega rispetto a me Ma è il ritardo del proprietario del computer Ecco cosa ne penso delle tue minacce Delle minacce Drakaris Mincchia Garrett si è offeso assai comunque Mincchia che veloce comunque che è stato Porca troia Mi cazzo la letta Ma perché mincchia di velocità Mi ha comunque mincchia Mi cazzo è partito Riz Uè è bello questo passaggio Grazie Perché Justin Ma perché con la Domus Per quello è un Dio Cioè sei un Dio con l'Octenica E cazzo gli metti la Domus Vabbè sarà un fresh air Perché provo a fare per torno da sicuro Ma sarà un ritardato Di fare schieno Mincchia Mincchia Fatti una redirect Magica coi cazzo Redirect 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 Un'aspirapolvere Redirect Abba era dentro comunque Che c'è ridirect Che ho detto come aveva lunghe il collo Quando dai bert Con la lingua Eh sì Quello all'interno ti spiego C'è una valvola Se non lo fai in avanti Non passa l'acqua Capito Guarda guarda Non è che si tira sulla testa Non è che si tira sulla testa Allunga proprio Allunga È Vitali Tireno Si chiamano così No ma chi era? Non mi ricordo chi era KIDOP Eh KIDOP Eh KIDOP Mo questa pronuncia pure in inglese È vero coglione KIDOP Pairi Payak E scrub kill No no Cos'è? KIDOP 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 vieni PUTEM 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 No no ma che c'è PUTEM PUTEM Ma dov'è giocare PUTEM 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 Che tanto chi vince e vince non mi interessa Sono tutte due pari Basta vincere Arire l'HUD Guarda i pazzi dei pazzi Cioè che non vi ha scoperto che era fuori Tramite la ragazza che aveva parlato con uno all'interno dell'organizzazione dei G2 E qui ci è rimasto una merda Dice ma almeno ditemelo Capisco il cambio di roster è normalissimo Ci può stare Ma dimmelo in faccia Che società di merda Non si capisce sono stati G2 o Rizzo e Jainaps Non si capisce questo Perché non penso che ai G2 abbiano paura a dire che non vi sei fuori Che cazzo li viene fotte Noo Minchia G2 Eh Sapete che sono stati Jainaps e Rizzo Ha una bella palla e i dirglieli in faccia Minchia capelli cacca Guarda che i micchia Chi ha che i micchia Minchia Ha finito di fare il coccio verde Ma questi sembrano un prank di Cioè Cioè Quelli sistematico La maglietta che si scappa di carta A quello neanche gli hanno dato la maglietta ancora Ma quello non si aveva merito la maglietta E' un cazzo di sub Guarda questi ulti perfetti E' quella di Yukio Ma la cocaina l'hai messa Infatti c'ha la felpa per coprire il nome Yukio E' la di Yukio Ecco perché Per nascondere il nome Come quando l'hanno scoperto c'era Miskio Guarda sta ancora dietro Guarda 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 E' il fratello di Gimic C'è il cervello E' il cervello Squishy Gimic Trying to work together here Si Dicevi anche qualche altra cosa Non l'ha usato Non l'ha usato comunque Non l'ha usato Non l'ha usato Si si l'hai preso sicuramente Oh come gli hanno bloccato il piccerino Ah beh già Appena quello va all'angolo Già Bloccalo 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 Minchia parato Porco giuro Guarda che era Yukio il problema Guarda che è passata ai digniti Mi si è bloccata però per la stream Si Cazzo stavo giocando Si Uè è bello che si è freeze Ah beh stavo scherzando ragazzi scusate Ah ma era il server che si è bloccato Dai no siete figli di buttana si rifà non è giusto Dai che minchia vuol dire No effettivamente però non ha senso sta cosa Non è giusto Sta piovendo i ripetitori in la raga Ma che sta piovendo lì ripetitori C'hanno tipo un ripetitore con un'antenna Scusa ma non sono in la non ho capito Come cazzo Quella che c'è un Kalashnikov Che cazzo fa Ma è molto sega Vedi che anche i signali comunque dicevano tipo Oh che cazzo è successo erano straniti Devono rifare però eh devono rifare gli ultimi 10 secoli Ma comunque semmai hanno avuto un problema loro di connessione Perché se è bloccata la stream a noi E' il server a loro Quindi è un problema interno Cloud9 Ah è come si chiama Cloud9 Che ho scritto sbagliato a scrivere No vabbè non c'è Non c'è la D Che ritardato Ragazzi vi giuro non ho ancora visto giocare speed No invece sta giocando No sta giocando C'è c'è speed No proprio cosa viene Non ho ancora visto giocare Eccolo qua si è fatto saltare Vabbè Vabbè Bello sto passaggio Parca troi Un 1 goal lead Hoping to make it a 2 game Che cazzo fa Gimmick? Ma è il coglione Gimmick Che cazzo fa Ma c'è dietro lo squish E' un gimmick Cazzo Cazzo di barata ha fatto Mystic Che non l'abbiamo visto perché il cameraman è un dito al culo No perchè Ok vanno vinto Scala le strade Oooo Pega speed Cos'è no? Pega Che vi sale assai il palermitano Che ha diretto Cribbio Prendilo Cribbio Visto che tiro Prendilo con la palla Oh Pega ma qua le la passano solo loro comunque Che cazzo serviva quel secondo tocco Quello chiamatelo Torment Pinch Che ha speed E' tanto speed E' tanto speed Sta facendo da capitolare i sinai Grande Amaury E' troppo forte Lui è Mick Guarda andalo qua Guarda Finito il torneo I Tigritas comprano speed Ti mandano a fanguio qui Vabbè Vabbè l'ho messo che Pinch E' stato al muro proprio Quelli li so favori io di giuro Guardi vedi Non si confone Dove cazzo sono sto faccio? Guarda Oh che mica stai faccio? Oh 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 Guarda che paura che ha Dice Oh Allora I barometanni qua dovevano stare calmi Vabbè mettere anche io E' un barrenno Capito? Ho controllo Non me la tocchi Non me la tocchi E' un po' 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 Vいて Il logico E' un po' E' un po' C Seconde Rai E' un po' E' un po' E' un po' Cosa è una B E' un po' Allora secondo me Sì sarei incazzato per il fatto Della dell'overtime Sì sicuro Però mica è un quale violenza Guarda la guarda Torre Li state vedendo Torre in campo Tormente squisci il cazzetto Io fossi nei flip set Farei il fake Ma è la diagonale No effettivamente no Ma come è il diagonale No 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 C'è tipo Mischio che fa speed Devo non l'ascoltare Cuxi l'obbriolo Un puttani lo senti Sì Puttani Minchia parata Minchia riparata Puttana No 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 signora Cuxi ricazzati Passatemi il barolo cazzo ah barolo buono visto a buccieri ho peggiavo visto buono un euro e basuca tu hai l'overtime nooo aspetta aspetta oh testi cavallo o no allora hai vinto a poste vinto i've got the blues holiday funky blues i've got the holiday funky blues mama's living all alone and i just can't bring you